Pace, shalom, buongiorno. Possiamo anche oggi leggere Atti degli Apostoli 13. Vi raccomando che leggete Atti degli Apostoli, le lettere degli Apostoli, perché lì c'è la vera dottrina cristiana. Non ha bisogno di litigare su internet per conta di chiesa, per conta di dottrine. Non ha bisogno di litigare, non ha bisogno di dire che tu sei quello che è l'unico vero, quello che sta più certo. No, la Bibbia è certa. La nuova alianza c'è la dottrina cristiana. Non ha bisogno di creare nuove dottrine, basta quella che sta nella Bibbia. La dottrina cristiana non è cinque sola. Questa non è la vera dottrina cristiana. La vera dottrina cristiana c'è il Vangelo di Gesù, Atti degli Apostoli, le lettere di Paolo, le lettere di Pietro, le lettere di Giacomo, le lettere di Giovanni, di Giuda. Lì c'è la vera dottrina cristiana, non solo 5. Ci libera di questo. Sia libero di solo 5. Queste è le persone che è prighe, come si dice, che non legge la Bibbia e accetta tutto che dice, che dicono. Ci sono delle persone che non leggono la nuova alianza, non leggono il Vangelo di Gesù, non leggono Atti degli Apostoli, non leggono le lettere dell'Apostolo Paolo, sono prighi e dice che la dottrina 5 sola. No, non è 5 sola. La nuova alianza ci sono, nella nuova alianza ci sono 1050 comandamenti. Andiamo avanti per la gloria di Cristo Gesù. C'erano nella comunità di Antiochia profeti e dottori. Amen. Vieni con noi, Gesù, tu Spirito che parla con noi attraverso la tua parola. C'era nella comunità di Antiochia profeti e dottori. Profeti. No, non c'è più profeti, non c'è. Ma chi dice che non c'è? Non c'è nella tua testa. C'erano nella comunità di Antiochia profeti e dottori, quelli che c'è abbastanza conoscenza della parola di Dio, come l'Apostolo Paolo. L'Apostolo Paolo è un dottore, un mestre della Bibbia, l'Apostolo Paolo. Lui è il nostro maestro della Bibbia. È maestro Paolo, un dottore maestro della Bibbia. C'erano nella comunità di Antiochia profeti e dottori, Barnaba, Simeone, questo Simeone è Pietro. Amen. No, ma c'è un altro Simeone. C'è un Simeone che ci dice soprannominato Niger. Lucio di Cirene, Manaen, companheiro de infância de Herode, Petarca e Saulo. Leggi Atti 13, oggi Atti 13 è la prima parte, leggi che vedrai che c'era profeti e dottori. Qui c'è il nome di tutti loro: Barnaba, Simeone, Niger, Lucio, Manan e Saulo, che è Paolo.
Andiamo avanti. Mentre essi stavano celebrando il culto del Signore, digiunando, lo Spirito Santo disse: riservate per me Barnaba e Saulo per l'opera alla quale li ho chiamati. Amen. In chiesa si deve fare digiuno. Fino anno è molto cibo, si mangia di più, ma qui loro faceva digiuno. E lo Spirito disse: riservate per me Barnaba e Saulo per l'opera alla quale li ho chiamati. Allora, dopo aver digiunato e pregato, imposero loro le mani e li accominciarono. Allora, dopo aver digiunato e pregato, imposero loro le mani e li accominciarono. Accomiatarono. Questa parola è troppo difficile. Essi dunque inviati dallo Spirito Santo dissero a Seleucia e di chi salparono verso Cipro. Questa Bibbia è un po' difficile, ma io preferisco questa più antica. Giunti a Salamina, cominciarono a annunciare la parola di Dio nelle sinagoghe dei giudei. È giusto, se a sinagoga era dei giudei. Avendo con loro anche Giovanni come aiutante. Tutti loro predicavano la parola di Dio. È andato da Cipro, Salamina, stava predicando la parola di Dio, anche predicavano nella sinagoga giudaica. Predicava Gesù Cristo. Nella sinagoga già era predicato la legge di Mosè, ma qui quando si dice che predicava nella sinagoga, predicava il Vangelo di Gesù Cristo. È questo che Paolo predicava. Paolo non predicava la legge di Mosè, Paolo predicava il Vangelo di Gesù Cristo. Amen. Attraversata tutta l'isola fino a Pafo, vi trovarono un tale mago e falso profeta, un ebreu falso profeta. Tinha que hebreu falso profeta, tinha cristiano falso profeta, ok? E hanno trovato un falso profeta hebreu de nome Bar Jesus. Jesus que é Yeshua, como diz na hebraica, Yeshua, ok. Mas Jesus é Jesus português. E que na língua italiana é Gesù. Bar é filho. É como se fosse filho de Jesus, o nome de queste ebreu. Perché questo nome, Gesù, Jesus, è venuto dalla lingua aramaica. È una traduzione.
del nome Yeshua. Ci sono alcuni che sono contro, ma io non sigo questo. Queste persone che è contro tutto, pensa di essere meglio di altri, e questo io non sigo. Andiamo a leggere la Bibbia. Cosa la Bibbia diz? La Bibbia dice che c'era 3 scritti nella croce di Gesù. Lì già c'era Jesus nella croce di Gesù. Allora rimanete in pace. Non vai dietro questi religiosi di quest'epoca che vai mettere altra volta in prigioni religiose. Sia liberi. Apostolo Paolo ha predicato la libertà in Cristo Gesù, ma ci sono cristiani evangelici che vanno dietro quelli che vogliono mettere altra volta in prigioni religiose. Vieni con noi, Signore, ci libera, Signore, di quelli che vieni con falsa umiltà, che predica la parola di Dio, ma di una forma che non è veramente come sta scritto dall'Apostolo Paolo. Andiamo avanti. Attraversata tutta l'isola fino a Pafo, vi trovarono un tal mago e falso profeta ebreu di nome Bar Jesus, al seguito del proconsole Sergio Paulo, persona di Seno, che aveva fatto chiamare a sé Barnaba e Saulo e desiderava ascoltare la parola di Dio. Ok? Quest'uomo che si chiamava Sergio Paulo ha chiamato Barnaba e Saulo perché lui desiderava ascoltare la parola di Dio. Ci sono delle persone che era considerata importanti nell'epoca, che avevano una funzione, una professione importante. Un esempio è Cornelio, quello romano, centurione, e abbracciato Gesù Cristo. Qui Sergio Paulo era una persona importante e voleva udire parlare di Gesù Cristo, e ha chiamato Barnaba e Saulo e desiderava ascoltare la parola di Dio. La parola di Dio, perché il Vangelo è la parola di Dio, la parola di Hashem, di Adonai. Amen, glória a Dio, aleluia. Sempre che si dice Dio nella Bibbia, parla del Dio di Israele. Andiamo avanti. Ma Elimas, il mago, ciò infatti significa il suo nome. Questo falso profeta ebreo si chiamava Elima. Faceva loro opposizione cercando di distogliere il proconsole della fede. Quello Sergio Paulo è un proconsole e lui voleva udire, voleva che Paolo e Barnaba lhe parlasse sul Vangelo di Gesù. Lui voleva ascoltare la parola di Dio, il Vangelo di Gesù Cristo. Ma quel falso profeta ebreo era un impedimento. E lui era contro che o Vangelo di Gesù fosse predicato. Allora vediamo cosa Paolo ha fatto. Paolo non era come questi pastori di oggi che ha paura, che hanno paura.
Paulo non aveva paura. Vediamo cosa Paulo ha detto. Allora Saulo, detto anche Paulo, Saulo, detto anche Paulo, pieno di Spirito Santo, è con lo Spirito Santo che Paulo predicava, non era da solo. Fissò gli occhi su di lui e dice a quelli falso profeta ebreu. Vediamo cosa Paulo disse. Perché quelli falso profeta guadagnava soldi con le bugie. Per questo che non voleva che proconsole si convertesse a Gesù Cristo. Allora Paulo ha detto, cosa Paulo ha detto? O uomo pieno di ogni frode e di ogni malizia. E questi sono falsi profeti. Falso profeta non ti lascia predicare veramente o Evangelho di Gesù. Falso profeta appena ti vuole predicare una dottrina diventata da testa di loro, di lui. Okay? I falsi profeti predica una falsa dottrina diventata dalla testa di lui o di loro. E ha detto, ma Paulo ha detto, uomo pieno di ogni frode e di ogni malícia, figlio del diavolo, nemico di ogni giustizia, quando cesserai di sconvolgere le vie diritte del Signore. Ok? Tutto che è contro la predicazione del Vangelo di Gesù sono falsi profeti. Sono figli del diavolo. Criano false dottrine per non predicare il vero Vangelo di Gesù. Andiamo avanti. Ecco la mano del Signore è sopra di te. Sarai cieco e per un certo tempo non vedrai il sole. Di colpo piombò su di lui oscurità e tenebre. E brancolando cercava chi lo guidasse per mano. Io profetizo nel nome di Gesù Cristo che tutti i falsi profeti che non predicano veramente il Vangelo di Gesù, che impedisce che la parola vera sia predicata, sia come questi falsi profeti qui. Cosa succedeu? Che cosa Paulo ha detto? La mano del Signore è sopra di ti. Sarai cieco per un certo tempo, non lo so quanto tempo. E quel mesmo istante lui stava in oscurità, in tenebre. E eu profetizo nel nome di Gesù che tutti i falsi profeti che impedisce che il Vangelo di Gesù veramente sia predicato e sia cieco come questo. E vengono a ravvedersi che abbia un ravvedimento grande su tutti i falsi profeti. Quando vide accaduto il proconsolo credette, colpito dalla dottrina del Signore. Paulo non ha avuto paura. Se Paulo avesse paura di fare quella profezia su quelli falso profeta, il proconsolo forse neanche credeva che Paulo predicava la verità. Ma Paulo non ha avuto paura. Ha professo quelle parole su quelli falso profeta e lui è stato cieco. E il proconsolo Sergio Paulo ha creduto. Quando vide l'accaduto, il proconsole credette, colpito dalla dottrina del Signore. Perché
Paulo veramente predicava senza paura. Oggi i predicatori, perché non posso dire questo, non posso dire quello. Allora tu non sei un predicatore, vero? Se tu non puoi predicare Atti degli Apostoli, se tu non puoi predicare cosa Gesù predicava, cosa Giovanni Battista predicava, cosa Paulo predicava, se tu non puoi predicare, sei un falso profeta, tu non sei un predicatore. Vieni con noi Gesù, aiutaci. Salpati da Pafo, Paulo e suoi compagni giunsero a Perge di Panfilia. Giovanni si separò da loro e ritornò a Gerusalemme. Amen. Qui Giovanni ritorna a Gerusalemme. E Paulo è andato a Perge. Essi invece, prosseguendo da Perge, arrivarono a Antiochia. Dopo Gerusalemme, Antiochia era la chiesa più grande di quell'epoca. Forse Antiochia era più grande anche di Gerusalemme, la chiesa. Sempre si parla Antiochia. Essi invece proseguendo da Perge, arrivarono a Antiochia di Pisidia e entrati nella sinagoga nel giorno di sabato. Si sedettero. È andata a predicare la parola di Gesù nella sinagoga. Dove Paulo andava c'era una sinagoga, Paulo andava lì a predicare. Non la legge di Mosè, non è questo. No. Paulo andava a predicare il Vangelo di Gesù Cristo, che è morto sulla croce. Amen, alleluia, glória a Dio, è morto per me e per te. Se tu non credi quello che Paulo ha scritto, allora tu seguirá um falso ensinamento. Osserva cosa Paulo ha predicato. Paulo è il nostro maestro. Andiamo avanti. Dopo la lettura della legge e dei profeti, i capi della sinagoga, chi ha letto? Il capo della sinagoga ha letto i profeti e la legge. Loro che leggeva. Ma ora dopo questo entra Paulo a predicare. Prima loro capi della sinagoga leggeva la legge di Mosè e i libri dei profeti. Qui sta scritto Atti 13:15. Mandarono a dire loro: fratelli, se avete qualche parola di esortazione per il popolo, parlate. È esattamente quello che Paulo voleva fare. Quella opportunità di parlare. Amen? Si alzò Paulo e fatto cenno con la mano, dice: uomini di Israele, e voi timorati di Dio, ascoltate. Israeliti che ha timore da Dio, ascoltate. Il Dio di questo popolo di Israele scelse i nostri padri e esaltò il popolo durante il suo esilio in terra di Egitto. Di Egitto, non lo so, Egitto, di Egitto, è tutto insieme, è difficile di parlare, di Egitto, e con braccio potente li condusse
via di là. Quindi, dopo essersi preso cura di loro per circa 40 anni nel deserto, distrugge 7 popoli nel paese di Cana e concesso loro in eredità quelle terre. Qui Paulo raccontava la storia del popolo di Israele nel deserto per poi parlare di Gesù. Prima Paulo predicava la storia, tutti i predicatori lì, Stefano, Pietro, Paolo, prima raccontava la storia del popolo di Israele nell'Egitto, nel deserto, ok? E poi dice: quindi dopo essersi preso cura di loro per circa 40 anni nel deserto, distrugge 7 popoli nel paese di Cana e concesse loro in eredità quelle terre. Ai, amém. Está um pouco freddo. E eu finisco qui, perché qui Paulo comincia a raccontare la storia. Loro conosceva quella storia già. Ma perché Paulo stava raccontando una storia che tutto il popolo di Israele già conosceva? Perché così Paulo cominciava a parlare per dopo parlare di Gesù, perché si predica per israelita com o Velho Testamento, tu predica a israeliti. Chi conosce la Bibbia, com o próprio Velho Testamento si predica a israeliti. E per questo che dobbiamo conoscere il Velho Testamento, perché anche Gesù è lì. Comincia in Genesi, nella Bibbia del Velho Testamento, comincia lì in Genesi, lì già parla di Gesù, la semi della donna. Alleluia, glória a Dio. Gesù está em toda a Bíblia, da Gênesis a Apocalipse. E eu vi lascio qui, alla prossima, Dio vi benedica, tutti quelli che ascoltano, che Dio vi benedica, la sorella Bruna Cinella, che è sempre qui, grazie a Dio, Dio ti benedica, sorella, leggete la Bibbia a casa, sorella, e la vera dottrina sta aqui nel libro di Atti, nelle lettere degli apostoli. A volte io faccio confusione perché è difficile leggere la Bibbia nella lingua italiana. Ma io vi lascio qui alla prossima, che Dio vi benedica con la salute, con la prosperità, con la pace, nel nome di Gesù Cristo. Buon anno di 2026 per tutti voi. Cercate Gesù, perché Gesù è vicino. Cercate, perché quelli che non cerca Gesù, quelli che non ama Gesù, sarà molto triste dopo la volta di Gesù, molto triste. Quelli che non amano Gesù saranno molto tristi, saranno non solo tristi, ma anche molta sofferenza, quelli che rigettano Gesù Cristo, perché Gesù è il cammino, è la verità, è la vita. Vieni con noi, Signore, aiutaci. Amen. Pace, shalom, shalom.